Come animare immagini in maniera completamente gratuita e senza limiti nel 2025. Bentornati ragazzi nel canale Vero Eroe Academy, io sono Alex e oggi vedremo diversi tool di intelligenza artificiale che ci permettono di animare qualsiasi foto in maniera illimitata, senza limiti e gratuitamente. Condividiamo subito il nostro desktop, abbiamo il nostro browser di riferimento Chrome e abbiamo aperto la pagina su ChatGPT. Come sapete ragazzi, intelligenza artificiale sta prendendo sempre più piede e ogni giorno escono dei tool veramente pazzeschi. Oggi prendiamo in esame diversi tool di intelligenza artificiale con il quale da una nostra idea noi riusciamo a creare un'immagine e un'immagine animata, anzi più immagini e più video in maniera illimitata e gratuita. Quindi mi raccomando, guardate il video fino alla fine perché vedremo diversi tool di intelligenza artificiale e ognuno di questi è veramente pazzesco. Allora immaginiamo ragazzi di creare, di avere un progetto in mente di qualsiasi tipo, offline o online, oppure per i nostri social, quindi di voler animare determinate immagini. Come possiamo farlo gratuitamente nel 2025? Vi guido passo passo. Ovviamente utilizzeremo delle sinergie, come vi dicevo, tra più tool di intelligenza artificiale. Cominciamo con ChatGPT. Perché ChatGPT? Perché noi potremmo utilizzare direttamente il tool di creazione delle immagini da prompt, che in questo caso è Leonardo AI, ma ovviamente utilizzando ChatGPT ci permette di creare un prompt molto più ottimizzato, quindi con più dettagli. Quindi facciamo fare il lavoro completamente a ChatGPT. Immaginiamo di avere un progetto riguardante un leone o comunque uno scenario in cui ci sia un leone nella savana. Io voglio andare ad animare un leone nella savana e quindi prendo ChatGPT e vado a incollare questo prompt qua. Scrivimi un prompt per Leonardo AI per una foto di un leone nella savana in alta definizione, dettagli alti, figura intera, atmosfera estiva, natura selvaggia. Ok, quindi molto grezzo come prompt, ma ChatGPT farà il lavoro sporco per noi e ci renderà un prompt perfetto per Leonardo AI. Lo diamo in pasto a ChatGPT ed ecco che lui in veramente pochi secondi ci crea un prompt ottimizzato, foto realistiche in alta definizione di un leone maestoso nella savana africana, figura intera, dettagli molto elevati del manto e del volto, illuminazione naturale estiva, cielo limpido, vegetazione secca e alberi sparsi, cioè vedete il livello superiore del prompt che ci crea ChatGPT, quindi è molto importante utilizzare tutte queste sinergie. E andiamo a copiare quindi il nostro prompt, CTRL-C. Quindi ve l'ho già svelato, primo tool di intelligenza artificiale, anzi secondo dopo ChatGPT, è quello di Leonardo AI. Vi lascio ragazzi per tutti i tool che vedremo i link in descrizione. Leonardo AI, uno dei image da prompt ovviamente principali perché è di qualità veramente molto alta. Una volta che voi vi siete registrati andate direttamente in Image Creation, ok, e vi ritrovate direttamente in questa schermata. Le cose da sapere sono: prima di prendere il modello preset Phoenix 1.0 perché vi creerà immagini solamente con 24 crediti. Ovviamente se voi utilizzate il Flux vedete che sono 40, quindi utilizzate il Phoenix per avere più prompt a disposizione. Calcolate che voi quando vi registrate per la prima volta e ogni giorno avete 150 crediti, quindi avete più o meno 6 prompt da utilizzare al giorno, ma vi farò vedere un espediente per avere questi crediti illimitati, quindi mi raccomando seguite il video. Allora andiamo quindi a copiare ad incollare il nostro con CTRL-V il nostro prompt creato direttamente da ChatGPT. Andiamo a generare con 24 crediti e vedete che vengono scalati da qua. Qui possiamo ovviamente selezionare a seconda del formato che noi vogliamo, facciamolo in 16 noni, quindi a seconda del formato, a seconda del social sul quale vogliamo andare poi a pubblicare, ovviamente qui avremo le varie possibilità. Bene, generate, andiamo a generare lui, Leonardo AI, vi dirò in quanti secondi ha creato le immagini, ci vediamo tra qualche secondo. Ed ecco che lui in 25 secondi indicativamente ci ha creato queste 4 immagini molto belle. Guardate la definizione di questi leoni. Io vado a scaricare questa, posso ovviamente scaricare ognuna di queste, vado a cliccare su download image, ok, vedete che me l'ha scaricata. Voglio andare ad animare questa figura qui di questo leone. Molto bene, allora ragazzi vedete che sono a 126 crediti. Perché vi ho detto in maniera illimitata? Perché voi una volta che avete terminato questi crediti vi faccio vedere un espediente con cui voi potete tranquillamente riavere i crediti pieni. E questo è un espediente che voi potete utilizzare praticamente per tantissimi tool di intelligenza artificiale se vi capita. Allora noi ovviamente abbiamo il nostro, torniamo indietro, abbiamo il nostro, vedete, account che è qua. Io vado a fare un logout, ok, quindi mi disconnetto, ok, non sono più collegato col mio account a Leonardo AI. Come faccio? Devo andare a creare un nuovo account e vedete lo creo con la mail.
ok? E quale mail vado a inserire? Vado a inserire una mail di temp Gmail, cioè una mail temporanea di Gmail. Scrivo temp Gmail su Google, vado qui su temporary disposable Gmail, entro dentro e qui mi crea in automatico una mail di Gmail temporanea, quindi ne posso creare in maniera illimitata. Qui vedete posso disattivare qua nel caso in cui non mi crei direttamente una gmail.com, vado su generate new e lui mi crea, vedete, una mail ogni volta diversa con il suffisso gmail.com. Vado a copiare, vedete, questa mail, vado su Leonardo AI e vado a incollare la mia mail qua, faccio su continua e vedete che lui mi chiede una nuova password che deve rispettare ovviamente i criteri sottoelencati, quindi il solito maiuscolo, minuscolo, numero e simbolo. E ovviamente vedete che lui mi manda un codice di verifica. Io, avendo ovviamente la mail temporanea, vado su Go e vado a prendermi il codice direttamente nella mia mail. Vedete, Leonardo AI Your Verification Code. Vado qui 109762. 109762. Faccio su continua e come per magia mi sono creato un nuovo account con la mia mail temporanea e ho di nuovo tutti i crediti. Qui faccio, ovviamente seleziono I agree e ho tutti i crediti, 150 crediti, quindi ho nuovamente 6 prompt, quindi 6x4, 24 immagini nuove da fare. Posso farlo in maniera infinita. Questo espediente, ragazzi, vale per moltissimi tool di intelligenza artificiale, dopo vedremo anche alcuni di questi. Bene, fatto questo noi abbiamo la nostra immagine scaricata da Leonardo AI. Come possiamo fare per andare ad animarlo? Ci sono diversi tool anche in questo caso per andare ad animare le nostre immagini. Uno dei più importanti, secondo me uno dei più creativi, dei più rispondenti, è quello di Ailuo AI. Vi lascio tutti i link in descrizione. In questo caso anche qui vi registrate sempre con o il vostro account Google o solito con la vostra mail temporanea di Gmail. Vedete che qui io adesso ho rimanenti 40 crediti e posso andare a, vedete, create image, create video. Vado su create video, ci sono, vedete, io avevo già fatto delle prove, e vado su image to video. Vedete qui ho text to video perché mi può creare anche un video direttamente da prompt, quindi da zero, e vado su image to video. Perché faccio tutto questo procedimento e non faccio direttamente qui? Perché ovviamente in questo caso ho un maggior controllo e maggior sinergia tra intelligenze artificiali diverse, e questo ci serve anche per imparare diversi tool di intelligenza artificiale. Faccio un upload image, quella che ho creato prima con Leonardo AI. Eccola qui, lui sta facendo l'upload ed ecco questa bellissima immagine in alta definizione di Leonardo AI. E qui vado, ragazzi, a fare la mia animazione, a dire qui in questo prompt ovviamente come voglio la mia animazione. Sappiate che ci sono dei preset sui movimenti della camera, vedete qui Learn how to control camera movement, vedete qui ci sono, potete andare a direttamente andare a vedere quelli che sono delle diciamo del tutorial. E qui ho dei preset, vedete, se io vado qua ho preset nel quale se io vado su camera al control mi fa vedere direttamente il movimento della camera, ok? Vedete, questo ad esempio è un left cycling, ad esempio questo è right cycling, vedete? Quindi io utilizzo ad esempio questo, ok? Vedete che lui mi ha creato, vedete, mi ha creato i comandi direttamente per questo tipo di movimento. E dopo vado a scrivere invece quello che voglio che il leone faccia, ok? Il leone ruggisce aprendo la bocca e agitando la criniera. Andiamo a vedere cosa mi chiede. Adesso io ho fatto ovviamente in maniera molto semplice, voi potete, a parte che potete anche chiedere di nuovo a ChatGPT un prompt ottimizzato, ma comunque ovviamente più elementi ovviamente suggerite, più dettagli suggerite, più ovviamente il video sarà rispondente a quello che voi chiedete. Andiamo a creare, vedete che lui in automatico chiede 30 crediti. Ed ecco qua, vedete che in circa 2 minuti ci ha creato dalla nostra immagine, guardate che bel video, andiamo a vederlo bene, guardate, di 6 secondi, quindi neanche troppo corto, guardate che bello, vedete il movimento della telecamera che abbiamo detto di fare, e guardate che bello, con la bocca aperta e la criniera, scuote la criniera, veramente veramente bello. E il AI, bellissimo tool di intelligenza artificiale. Il problema ora che nasce qual è? Voi potete fare ovviamente sempre, vedete che mi sono rimasti 10 crediti, ma potete sempre fare l'espediente con la temporary disposable Gmail, quindi sempre con qui torniamo indietro, sempre con la mail fittizia temporanea di Gmail, ma sorge un altro problema. Andiamo a scaricare questo bellissimo video, lo andiamo a scaricare qua. Il problema è che se non paghiamo, quindi vi ho detto che è sempre totalmente free, abbiamo il watermark, cioè abbiamo questa filigrana, vedete, questa Minimax
E allora io vado a scaricare il mio video e qui ci viene, l'ho scaricato 2 volte, e qui ci viene in aiuto l'ultimo tool di intelligenza artificiale, anche questo veramente pazzesco, che è media.io. Quindi media.io, vedete, anche in questo caso io mi sono adesso registrato con il mio account Google, ma potete farlo sempre con la disposable Gmail. Andate su AI Product, sempre link in descrizione, video AI, e andate su video watermark remover, cioè la rimozione della filigrana in automatico con intelligenza artificiale. Cliccate sopra e andate su remove watermark now. E qui in questo caso dovete andare ovviamente a caricare il video creato con Eiluo AI. Io lo vado a caricare e vedete che lui mi appare in questa schermata che assomiglia un po' forse alla schermata di Canva. Comunque in questa schermata io ho varie possibilità, vedete, un modello AI, un modello standard, vado su modello AI e vado ad aumentare, vedete, la dimensione, guardate, la dimensione del mio pennello, vedete, vado ad aumentarla in questo caso su 50 pixel, vado a selezionare la parte che io voglio rimuovere. Quindi vado a selezionare questa parte qua, ok, e dico ok, rimuovimi questo oggetto, rimuovi oggetti oro. Lui me ne andrà a fare con l'intelligenza artificiale generativa, mi andrà a togliere quei pixel. Vedete che io ho già fatto una prova, quindi non me lo fa più fare, devo andare a creare un nuovo account, così lo facciamo. Ci disconnettiamo e andiamo a creare un nuovo account. Utilizziamo sempre lo stesso, quello che avevamo creato prima, tanto in questo caso possiamo tranquillamente, no vabbè è un altro ma va bene, possiamo andare tranquillamente a incollare, vedete, creare un profilo, andiamo a mettere la nostra mail e andiamo a selezionare una password. Ok, creiamo un profilo, account creato, perfetto. E in questo caso andiamo a caricare direttamente il nostro video. Perfetto, andiamo a fare lo stesso lavoro di prima. Vediamo di farlo magari un po' più piccolo, vediamo se riusciamo a essere precisi. Ok, andiamo a rimuovere oggetti ora. Lui vedete che sta elaborando, così vi ho fatto vedere che con la mail temporanea di Gmail voi potete avere praticamente questi tool in maniera illimitata. Lui ci metterà ovviamente circa un minuto e dopo andremo a vedere il risultato del nostro video. E vedete, andiamo a fare la nostra animazione, vedete che ci ha tolto completamente il nostro watermark. Andiamo a scaricarlo. Capite ragazzi la potenzialità di questi strumenti di intelligenza artificiale. Andiamo ad aprire il video con VLC e vedete che lui ci ha creato il video direttamente dalla nostra immagine senza il watermark sulla parte in basso a destra. Quindi veramente tool pazzeschi con il quale possiamo creare veramente di tutto. Ragazzi, scrivetemi nei commenti se conoscevate già questi strumenti di intelligenza artificiale, se ne conoscete di altri e se volete che io faccia delle recensioni su strumenti di intelligenza artificiale che non ho ancora trattato. Venitemi a trovare sul mio profilo Instagram vero_Academy e noi ragazzi come sempre ci diamo appuntamento al prossimo fantastico video. Ciao e grazie a tutti.